ok raga è let's go bettis andiamo bratt pota sono ci sono di voglio carico cazzo è sempre nato le madre parco due sento registrare vai let's go back again in questo caso con joe bratt e jumbo un trio eccezionale di sniper qui in competitive ragazzi se volete salutare qualcuno in particolare potete farlo tipo ciao ma io vorrei salutare mia mamma che mi ha messo al mondo ciao ma ti amo ma volevo salutare anche mia mamma che appena città dalla stanza urlante io vorrei salutare la tua di mamma ciao mamma ciao mamma sono su power tv poi sono su mamma tv con lo zero però ok raga siamo in attacco brattone tu guarda il flank e mi dirai che cazzo hai detto e io ti dirò ho detto guarda il flank cioè guarda a sinistra legno team come lo vuoi chiamare ok io guardo il centro e attenzione dai treni su train track madonna mi non so parlare italiano che potrebbe riare qualcuno io provo a fare tipo la snippata del secolo volando addio vado a morirò ok abbiamo capito che questo round è perso dai no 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 onesto questo era questo round è onesto centromappa ok uno sopra rosso ho mancato il cancro no ma ucciso c'è da non credere dentro lo stanzino uno dietro di voi attenzione oh vai la della sopra vai giù un altro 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 vai un mio dio c'è il secco oh oh no c'è un altro faccio che ti ha lasciato prima un andato il momento di vincere il prossimo la scoperta lascia la chi va bene che non posso fa tutto io tutte le volte che avrà Cazzo di zella Porco due Ho fatto hitmarker a uno Col cazzo di SG Dovrebbe tirare missili quel cecchino E bab Vi guardo il centro mappa io Col cecco proprio Riproviamo Mi raccomando Jumba attenta allo stanzino Sì sì Vai dietro la roccia se vuoi O vai vicino alla bomba Vado vicino a B Preso Qua sono in due Qua sono in due Com'è non strunato Arrivo torno indietro Aiuto Una virata dietro Mi prende da dietro No a one shot Ci sono più di uno Ci sono più di uno Adesso in due Assicuro Oddio Stunna stunna Jumba stumano Ah vai da dietro Boh È l'unica cosa che mi viene in mente Sinceramente Quindi No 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 Vabbè Jumba Oh l'hai vista Perché hai scontato Vai ok 1 v 1 1 v 1 Se devo capire da dove viene però È qua dentro Ha ricaricato Manca poco Finite il lavoro Aiuto che tensione Aiuto Deve venire per forza Deve venire per forza da qua Madonna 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 Poi salte al lavoro Per cercare di fargli capire Che me ne stavo andando Pensavo mi seguivano Sì sì Sto qua per forza Dove ha passato Allora regà Mettiti il fucile Per coprire là Perché col cecco Se mi essi il primo colpo Ti vengono a stuprare Violento Ok Allora C'ho l'HCXD C'ho l'HCXD Regà Allora Uno è sopra rosso Uno guarda stanzino Uno è giù in fondo Alla roccia che vi ho detto E uno è in A Quindi dove facciamo la kill Si pusha violenti Preso uno Preso Dove l'hai preso E dentro A Dove c'è la casa Dentro A Tutti da Tutti da Correti da Correti da Correti da Tutti Pure da centro mappa Sbattetevi il cazzo Correte Correte dentro Vai vai Dentro Giù Vai Planta la instant Planta la instant No no Sto mi compagni Se non lo puoi in angolo Preso Bravi Let's go Asso Detto che può venire dal centro Io vado a vedere base nostra Bravi Bravi Let's go Fucking go boys Mi sta scegliendo un spetto Super Saiyan power Let's go Regà ma è questo il bello Cazzo Parte la cecchina Poi sento giù E boom Porco 2 Gli ha tirato la pisa All'altro Delle stagione Dimmi quanto è eccitato Dimmi quanto è eccitato Non ho così più voce Cazzo andiamo Sono veramente euforico Ma quando Due cecchinate A inizio round Così Su fridge Cioè Andiamo raga Vado dietro la roccia Io vado dietro la roccia Bravo Bravo Giù Guarda lo stanzino Se vuoi venire pure vicino a me Non ti preoccupare Che quando ti dici bravo Non sai quanto sono felice Cazzo Oh Scusate Sto paura Bravo E' quello stanzino Ho preso Madonna Lascialo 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 Vai via Vai via Non ti far prendere Metti dietro la bomba Se vuoi Sto guardando stanzino E' subì Sono subì Sì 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 Scialla scialla Devono venire avanti Torna a guardare lo stanzino Se vogliono Ho usato le stall C'è pure che torino Ok ha fatto war run Lo vedo Da dietro e uno Dallo stanzino Da dietro e uno Dallo stanzino E' ferito No Ho ferito One shot Scappo Bravo Let's go I trade Ragazzi Comunque io farei notare Bratt che è stato zitto Fino ad ora In un minuto è stato zitto Guardalo che ho usato Gli spottini Guardalo che ho usato Gli spottini Che schifo Brattone virtone E' proprio sporco Aspettati messaggi dagli avversari Dai raga Con calma Ora Allora Ora questo round Dobbiamo sorprenderli Io ho un dart Un hcxd Io ho psicosi Raga Ah psicosi la puoi usare in A Tipo entra dentro Quello stanzino La usi e poi scappi Giusto per vedere Cosa fanno gli avversari Capita per quello Aspetta vado Mi raccomando Allora c'è un map Ho messo psicosi Ok sta distruggendo il mio mino L'abbiamo visto Dov'è Uno è qua Uno l'ho preso C'è un altro Ok lo dobbiamo uccidere E' uno dietro a una macchina Non ho preso Let's go baby No non c'è la bomba Dov'è Dov'è E' qua uno qua dietro Uno qua dietro E' stato tornando indietro E' stato tornando indietro Ho bisogno di una mano Tutti due Jumbo attento Jumbo a tutta a destra Bravo Jumbo Lo so Lo so Non lo so Jumbo ne manca uno Volata a plantare Planta la planta Planta sua Se ti ammazza Non ti copro io Jumbo a bumbo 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 Aspetta Continua a mirare là Continua a mirare là Se non arriva ai 20 Ti arriva da destra Da destra Da destra Scappa via pure se vuoi C'è l'HCXD Mettila sulla bomba Ti arriva da là Da davanti a te Vai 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 Falle esplode Data Ha Ma Allora C'ho tutto Oh mio Dio Ragazzi Io mi camperò qua dietro In base Voi fate Quello che vuoi fare Facce la grado di Voi fate quello che vi fa Vado dietro la voce a sinistra Attenzione, attenzione Flanken B, flanken B, overbetta Ditemi da dove arrivano Ah, un è centro mappa Uno, uno è davvero Lo vado a prendere, lo vado a prendere io Mamma mia, ragazzi Non faccio un cazzo Ce l'hai davanti, fratto, attento L'ho visto prima, eccolo, eccolo, sta tornando indietro Ok, ce l'hai lì a destra, lascialo perdere Ragazzi, mi mataggio numerico Stanno tornando indietro, eh Ecco, una è dentro La dentro Oh, cattiveria, Gio Sì, sì, c'è Bravo, bravo, bravo Raga, dai Ragazzi, sono veramente euforico Santino Mamma mia Ci abbiamo anche uno dietro, ci abbiamo anche uno dietro, raga Dove? Penso No, c'è un'altra, mi troppo male Ragazzi Scusate, ma l'ho fatto un po' davvero E' un po' davvero fatta malare di canto Pesi, brate, zitto Esce fuori Guarda, guarda Guardate la cura, sì Ma guardate il cancro che gli ho dato Oh, no Però, per hai fatto una schillata Bravo Minchia Bravo Ok, raga, raga Allora, ognuno deve guardare qualcosa ora Brat, ti guardo il solito posto Alcuni Non andate avanti perché c'ho Sia l'hairstorm Sia il dart Quindi utilizziamo tutto Ok Ok Io guardo Brat Allora, io guardo Brat Sei venuto No Attenzione al centro mappa Che bene le cubole Attenzione al centro mappa, raga Oddio, un'era dietro? Ho visto Dove? Dietro dove? Dietro dove? Cerca di dire Eh, più dritto Da destra Capitan power in volo Allora Vediamo un pochino com'è la situa Nessuno qua Nessuno qua Nessuno qua Nessuno qua Sto round vi puzza Raga, non c'è nessuno Come prima Stanno camperando allo start E stanno già di aver perso No, stanno dentro le case No, no, no Occhio, minchia Vabbè Preso uno Preso uno Ok, raga Andiamo a chiudere questo cazzo di round Andiamo in via Andiamo in via Andiamo in via Una nello stanzino, eh Allora Se voglio entro in modalità Non mi stare vicino Che faccio tipo il kamikaze E che faccio Vieni, vieni, vieni Siamo su B Sì, sì Aiuto È sopra Cos'è sopra Cos'è rosso È strunato Non ho preso Vai giù Pusce Ciumbo No, mi dole Mi dole Mi dole C'è la sinistra Alla chi trattone È nell'angolo Nell'angolo In alto a destra Eccolo brattone Brattone Gracciare Subito a destra In alto a destra Sali Aspetta di reglacciare Qua a sinistra Aiuto No Aiuto Glaccia Glaccia La No No Peccato Non mi sono accorto Del tempo Ma era lì Eh Conta Conta Io gli ero entrato da dietro Madonna Questa Io gli ero entrato da dietro Per cercare di fotterlo E invece mi hanno fottuto a me Bravo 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 Che si è andato subito Che cazzo fanno questi Mi raccomando dai raga Ragazzi Ragazzi Sono nella roccia in fondo a sinistra io Stavolta mi seccano qua eh Eh Cambia Ti hanno tirato qualcosa? Sì La stun Sai come si fa? Aiuto Così Aiuto Sono vivo Sono vivo Sono vivo Sono due Sono due Preso C'è andato dentro C'è andato dentro C'è andato dentro C'è andato dentro One shot One shot Preso c'è un altro C'è un altro ancora C'è un altro ancora Arrivo io Non l'ho preso Non l'ho preso Spendiamo su A Sì sì Preso C'è andato qua Sì sì Let's go Questa vita Giusto? Sì abbiamo vinto Face up Fate tutti il simbolo Face up alla Power Ranger Tutto il simbolo Face up In cam Yes Sì più forte di noi Col cecchino Ok Io gioco a cerchi Distruggi col cecco Tipo da anni Ormai sono abituato Sinti cato Sinti cato Furious ti voleva imitare Guarda lì 08 Meglio di te Oltretutto 08 Oddio non l'avevo visto Let's go Tu morato Mi raccomando Passate nel canale Di Giambodrillo E OIG E BBRTH Trattino Let's go